Ciao amici, in questo periodo Canon sta facendo parlare di sé. Ha rilasciato sul mercato le due nuove fotocamere, la miraria tanto attesa EOS R1 e la versione 2, la Mark II della tanto apprezzata EOS R5, con tantissime novità, ve ne ho già parlato in un video. E così come un'automobile ha bisogno del carburante per funzionare, le fotocamere hanno bisogno delle batterie. Oggi vi parlo della batteria Can't Fight, la batteria per tutta la serie EOS R5, R6 e tutte le compatibili, ma anche quelle reflex, la 5D, la 5D Mark 3, 4, 2, la 5DS, la 5DSR, insomma sapete che è il replacement della famosa e famigerata LP-E6NH. A casa arriva così, in questo cartonato anche elegante e soprattutto non è anonimo perché Can't Fight, lo vedete, c'è anche il modello della batteria. Quello che mi ha stupito è che ci siano anche le istruzioni e in lingua italiana, sono i dettagli della batteria, ma non è sempre così e non lo diamo mai per scontato. Anche questo è un segno di attenzione verso l'utente. La batteria è annegata in questo plexiglass ed è anche rivestita da un sacchettino, insomma, che serve proprio per preservarla e effettivamente anche qui devo ammettere che fa piacere piuttosto che tirare fuori una batteria come altri brand da un cartonato bianco che sembra un po' buttata lì e messa là, tanto per dire top, hai comprato, accontentati del prodotto. La qualità è davvero elevata, anche perché a dispetto di altri modelli qui trovo il supporto che ho appena tolto, ma anche una finitura doppia lato batteria, questo piccole grinzette, questa finitura che la impreziosiscono, ma novità delle novità è la presa USB-C e questo è davvero il grande vantaggio della batteria. Una batteria che ha una durata equiparabile a quella dell'originale, se non con qualche scatto in meno. Non solo, nel momento in cui l'ho potuta provare in lungo e in largo ho notato che quando entra in riserva, per così dire, la riserva dura leggermente meno di quella Canon. Però, ad esempio, tutte le fotocamere la riconoscono come una batteria originale, quindi anche l'info battery del menu rileva una LP 6N e quindi ci dà perfettamente i dati di carica. A corredo di questa batteria, nell'altro sacchetto, troviamo proprio il cavo USB da una parte, USB-C dall'altra, quindi casomai servirà un adattatore per renderlo USB-C anche dall'altro capo del filo, ma è molto pratico, molto immediato e vi dicevo, la vera novità è proprio questa, e cioè da una parte posso ricaricarla in auto, posso ricaricarla a casa col computer, l'attacco poi come vedete è molto solido, non è un attacco lasco, oppure posso anche ricaricarla nel caricabatterie, quello classico, quello che mi fornisce il mio produttore, in questo caso Canon. La batteria alloggia perfettamente, la carica avviene come per qualsiasi batteria Canon. In questo periodo sto anche testando l'anello adattatore EFRF, di cui vi parlerò in un altro video. Un'altra prova fondamentale quando si acquistano i prodotti compatibili è quella di capire e verificare se sono compatibili per l'appunto con le misure, con i contatti. In questo caso, come vedete, la batteria è veramente ben realizzata e casca a fagiolo nell'alloggiamento di Canon, si sfila e si toglie né più né meno come una batteria originale. Sapete che Can't Fight produce anche per altri brand e con questo sistema di carica USB-C ci togliamo da quell'annoso problema che molti produttori ci danno la fotocamera senza il caricabatteria. Con questo sistema posso continuare ad utilizzare la fotocamera mentre la batteria si ricarica da un'altra parte. Ben fatto! L'ho provata in lungo e in largo con diverse fotocamere, con diversi obiettivi, quelli stabilizzati, quelli ultrasonici che ciucciano parecchio.
Sì, ok, è vero, durano un pochettino meno dell'originale. Invece dei 700 scatti dichiarati da Canon per la LP6, qui ne fate 650, una cinquantina in meno. Ma poi, come sapete, dipende sempre da tante circostanze, dalla temperatura, da quanto guardate il display. Sapete bene che qualsiasi batteria, per esempio in inverno, tenuta per esempio nello zaino, dura molto meno. Io le tengo in tasca, me le metto in tasca così stanno al caldo con il corpo e non perdono quell'energia. Dicevo una cinquantina di scatti in meno? Sì, ok, però è anche vero che costano un quarto di quello originale Canon. Vale a dire che ne compro 4 al prezzo di una e ne faccio tanti, ma davvero tanti di scatti con 4 batterie, anche perché pesano poco, ingombrano poco spazio, la metto da parte e non ho più il problema di rimanere a terra, anche nelle riprese video dove effettivamente la fotocamera consuma di più. E allora è un'occasione da non perdere? Ma direi di sì, perché comunque fino al 31 dicembre c'è un ulteriore sconto del 18%. Vi lascio il link qua in calce per tutti gli iscritti al canale, quindi direi proprio che è il caso di approfittare. E poi si ricarica con la USB-C. Ciao a tutti amici e alla prossima!